Sesta corsa, premio trofeo Enci, condizionata per cavalli di 3 anni, sono in 10 al via, 1 Dinamica Wise, Luca Lovera, 2 Dama di Corte, Marco Stefani, 3 Divina di Casero, Roberto Ruvolo, 4 Darko Gual, Maurizio Cheli, 5 Diana Piz, Giorgio Cassani, 6 Doralice, Marco Basile, seconda fila 7 DeLorean Wise, Manuel Pistone, 8 Dr. K, Lorenzo Valdi, 9 Desiree ZS, Salvatore Cintura, 10 Darby Wise L, Carmine Piscuoglio. Stacco della macchina, l'errore di Darko Gual, anche quello di Doralice, veloce Dama di Corte che cerca di respingere l'attacco esterno portatogli da Diana Piz, poi vediamo lì vicino anche Divina di Casei, cerca di farsi il posto Giorgio Cassani ma per il momento c'è solo in terza posizione. Intanto 14-2. Strappo da parte di Dama di Corte per mantenere il comando. In seconda posizione Divina di Casei su Diana Piz, poi Dinamica Wise in quarta con la destra libera. Vediamo le mosse di Luca Lovera. Intanto 400 metri vanno via in 29 scarsi. È uscita all'esterno in anticipo Dinamica Wise, si sta gradatamente portando sulla battistrada, la quale ha rallentato un filino in ritmo, 16,3 per la curva, viene fuori 45,2 per i primi 600 metri. Sempre in vantaggio la figlia di Pace del Rio, seguita dalla pariglia Divina di Casei, Dinamica Wise, poi l'esterno anche DeLorean Wise che affianca Diana Piz, poi vediamo il numero 9 di Desiree ZS. Intanto il giro va via in 1 minuto scarso con Dama di Corte sempre in vantaggio, tiene ritmo sollecito per farlo pesare a Dinamica Wise, chilometri in 1,14,4, ancora Dinamica Wise, coda dritta che va ad affiancare la battistrada, poi Divina di Casei che cerca di mantenere contatto sulle prime 2, ancora si industa all'esterno anche DeLorean Wise, retta di là percorsa in 14,1, si fa sul serio con Dama di Corte e Dinamica Wise al suo esterno che attacca, l'errore di Dama di Corte a 250 euro a 50 metri dalla conclusione, quindi Dinamica Wise ha preso vantaggio importante, retta d'arrivo in vantaggio Dinamica Wise che è un po' stanca ma ancora buon vantaggio, di dentro si lancia Desiree ZS a largo di tutti, Darby Wise L, ma Dinamica Wise viene a vincere davanti a Darby Wise L e al 9 di Desiree ZS. Bella vittoria in percorso esterno per la figlia di Billantissim, Dinamica Wise, Luca Lovera alle guide, Papà Marino al training, la scuderia quirignana. Prima corsa in pista piccola ma nessun problema per Dinamica Wise che dopo la solita partenza non velocissima si indusse all'esterno e vince molto bene davanti a un ottimo Darby Wise L che fa buon finale su Desiree ZS.